Tutte queste macchine uscite a piedi! Puoi che il siciliano lasciate un'altra casa e camminate a piedi! E risparmiate per i soldi! Molti vivono nel loro microcosmo, o piccolo mondo che dir si voglia, senza considerare che oltre alla loro porta, il mondo continua ad essere loro. L'Ithium, don't wanna lock me up inside L'Ithium, don't wanna forget how it feels without L'Ithium. L'Ithium, don't wanna need my soul. Lord, Lord, I wanna let it go. Solo quando l'ultimo fiume sarà prosciugato, quando l'ultimo albero sarà abbattuto, quando l'ultimo animale sarà ucciso, solo allora capirete che il denaro non si mangia. Ciao!